altre terre altre terre appaiono all'orizzonte aspre a sfiorare quasi il cielo le cime irraggiungibili tra i boschi ampi spazi di verde dove mandrie placide pascolano l'erba novella d'intorno nelle valli a guzzi campanili e arroccate case a difesa dei giganti rocciosi un ruscello scivola tra algide rive imbiancate evitando rocce affioranti dal fondo silenziosi abeti ne circondano i porti guardiani dei loro signori e incantato lo sguardo da tanta vergine bellezza si immerge stupito a di svelare le orme di antichi abitanti voci sommesse di leggende ai fuochi scoppiettanti per non svegliare i giganti addormentati